Buongiorno cari amici e care amiche, oggi mi trucco con voi, iniziamo subito. Eccomi qui, inizio con la mia crema all'aloe e mandorla e la applico su tutto il viso, mi faccio un leggero massaggio che mi piace veramente tanto. Fondotinta il True Match di L'Oreal. Questo qui l'ho preso in America e devo dire che mi piace veramente tanto. Lo applico questa volta con il pennello per uniformare meglio la stesura del fondotinta. Correttore è Selene di Mulac. È un correttore che ancora sto testando e anche stavolta non mi voglio esprimere perché ci sono giornate in cui mi piace e giornate no. La cipria che sto utilizzando è di Charlotte Tilbury. Adesso passiamo alla terra che è Ipno di Mulac. Questa ragazza la adoro veramente tanto e me l'avete visto usare in tanti i trucchi o tutorial del momento. Quindi procedo al contouring del naso. Dalla mia palette Tatlet utilizzo su tutto l'occhio Flower Child, come secondo colore nella piega dell'occhio utilizzo Smart Paint, un bellissimo colore. E poi come tocco di luce vado a utilizzare Funny Girl. Sopracciglia vado a utilizzare il Cow Brow Benefit numero 3, che è un colore che mi sta veramente bene con questi capelli biondi. Lo applico prima da un lato e poi dall'altro e poi sempre con il Cow Brow, questa volta al numero 6, il più scuro, vado ad applicarlo come eyeliner perché è l'unico modo in cui posso utilizzarlo. Scusate per il pastrocchio che ho coperto il viso. Nell'applicazione non risulta in maniera uniforme perché è un prodotto per le sopracciglia, ma io lo utilizzo in questo modo e successivamente per stendere bene e uniformare la parte vado ad applicare un ombretto che si chiama Activist e in questo modo risolvo il problema della stesura imperfetta. Mascara è il nuovo mascara di Kiko Unmeasurable Light, l'ho acquistato proprio ieri e quindi questa è la prima volta che lo applico, farò sapere se mi piace o no più avanti. Blush, sempre lui, Climax di Mulac, il mio preferito del momento. Passiamo alle labbra, il nuovo Intensity di MAC, questo è Drynwood, il mio preferito del momento. Finito tutto il trucco. E questo era